se avete acqua, andate qui! guarda che questo sarei di forno, distrattano le pattuglie da sotto la pista città Sandaré, chi ci abita più solo? chi ci abita? da l'evatuare! le luci di casa le luci di casa ma qua il fumo si mangia ma il fumo si mangia, qua devi uscire qua devi uscire la fine la fine la fine l'infermabile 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 Siamo arrivati. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.